Pronti? 1, 2, 3. È buono il secondo segnale. E dall'esterno Orfeo Jet numero 1 si avvantaggia in poche battute mentre sbaglia Vegas Cloudlet. Velocissimo come sempre allievo di Andrea Vitaliano, guidato da Vincenzo, conduce nei confronti di Rangerwood SM che ha colto partenza sollecita a sua volta. Bene anche Pickering che è in terza posizione, 16 il lancio con cavalli che fanno il loro passaggio davanti alle tribune. C'è all'esterno la puntata in avanti da parte di Zola Francis che attacca e ottiene strada in 400 metri in 37 con un secondo parziale veloce in 14,7. Zola Francis ha forzato i tempi Leonardo Vastano per conquistare la testa, gliel'ha concessa Vincenzo Vitaliano. I 600 vanno via in 46 secchi. Posizioni praticamente invariate alle spalle dei primi tre, mentre all'esterno cerca di farsi luce Rossano. Rossano progredisce, ora è a centrogruppo. Intanto Zola Francis sempre avanti a Orfeo Jet dopo 800 metri completati nell'ordine dell'1, 1 e 2. Rangerwood SM in terza posizione, Rossano progredisce all'esterno, poi anche Turbine LP e gli altri in un gruppetto che completa il primo chilometro in 1:17,1. Ora secondo passaggio davanti alle tribune con Zola Francis in vantaggio. In seconda posizione rimane Orfeo Jet, mentre percorsi esterni Rossano cerca di impegnarsi, ma il ritmo è sempre abbastanza sostenuto. Terza posizione per Rangerwood, si è accodato invece anche Turbine LP. Poi vediamo Twitter di Casei, gli altri discosti. Cavalli ormai a poco più di 600 dalla conclusione, sempre condotti da Zola Francis su Orfeo Jet. Il parziale in 14,9. Zola Francis tenta l'allungo, mentre all'esterno è sempre generosamente Rossano. Terza posizione per Rangerwood SM, accenna a spostare anche Turbine LP. Cavalli al 400 dall'arrivo con Zola Francis, Orfeo Jet. In lieve calo invece Rossano, che ha dovuto desistere dal tentativo di avvicinare Zola Francis, che si mantiene in vantaggio e anzi allunga. Sul finire della piegata prende 3 lunghezze di margine Orfeo Jet, entra nettamente in testa in dirittura d'arrivo. Zola Francis si allontana nel finale per concludere isolati in avanti Zola Francis e Leonardo Vastano. Secondo posto ancora per Orfeo Jet, al terzo chiude Rangerwood SM. Vittoria quindi dello start, 1:16,3, presi naturalmente dallo start, quindi misura esatta. 14,8 ancora a chiudere, 29,8 l'ultimo quarto. Zola Francis e Leonardo Vastano a segno. Era alla fine una delle più giocate. Zola Francis, allieva di Nicola Merola, portata al successo da Leonardo Vastano, che apre così la sfilata dei vincitori al Savio.